Quarantena elevata da 14 a 21 giorni in caso di positività al Covid-19. Questa è la decisione dell'USL 2 di fronte ai dati in mano degli epidemiologi, che evidenzia come il virus a volte può resistere nell'organismo prima che si creino gli anticorpi, anche per una durata maggiore alle 2 settimane previste da quarantena. Per il resto, chiamiamolo così, delle persone, finché ovviamente non cambieranno le ordinanze, abbiamo spostato a 21 giorni. Perché? Perché abbiamo visto che la media, facendo il tampone a 14 dei soggetti, la media di questi risultavano spesso e volentieri ancora positivi. Questo fino a quando le attività produttive rimarranno chiuse. Quando poi ci sarà un nuovo decreto che disporrà la riapertura delle fabbriche, in quel caso si provvederà entro i 14 giorni a sottoporre i positivi ad un secondo tampone che ne attesti la negatività. Discorso diverso invece per gli operatori sanitari, per i quali la quarantena rimane di 2 settimane. Tentare di fare i due tamponi per farli rientrare in servizio nel giro delle 48 ore, 24 ore, in modo tale che questi possano, se sono negativi, tornare a lavorare. Intanto continua l'operazione tamponi con gli esiti ad oggi di quelli effettuati tra il personale dell'USL 2. I positivi sono all'oggi 161, sono rientrati in servizio 56, ancora in quarantena sono 105. Dei 161 positivi, 28 sono medici, 68 infermieri, 45 OS, 7 studenti delle professioni sanitarie, 4 ostetriche e ancora 3 specializzandi, 2 fisioterapisti e un amministrativo. Ai tamponi si affiancano ora anche i test rapidi, per i quali il direttore generale Benazzi ha voluto fare subito una precisazione. Sul mercato ne esistono di vari tipi, più o meno affidabili, ha sottolineato. Quindi il dottor Rigoli ha testato 3-4 tipologie di queste, noi abbiamo comprato, la Regione Veneto ha comprato i test affidabili. Poi, in base alla risposta anticorpale, si saprà come agire. Intanto Protezione Civile e Alpini in tempi record hanno allestito accanto al reparto di malattie infettive del Cafoncello un grande tendone, un punto medico di primo soccorso. Abbiamo deciso di convogliare tramite il 118 tutte le persone che hanno i sintomi sostanzialmente del contagio del coronavirus, di convogliarli in questa tenda dove verranno ovviamente fatti una serie di esami, verrà fatto l'RX del torace e quindi fatto il tampone veloce.